Una formazione in 3 tappe, un incontro comunitario e, novità di quest'anno, 2 laboratori curati dall'equipe catechistica diocesana. Cambia format l'appuntamento annuale dei catechisti che da tempo chiedevano uno spazio più ampio di riflessione e ascolto. Si parte il 1° febbraio. In casa Marchesani a Chiavari il teologo Don Giuliano Zanchi affronterà il tema «Oggi ti racconto Gesù». Da una parte le difficoltà del fare catechesi oggi, dall'altra uno sguardo sul futuro. Il titolo è Ti racconto Gesù oggi, la bellezza proprio di questo incontro con la persona di Gesù e sullo stile del racconto, non della scuola, non della nozione, non del sapere la cosa, pur mantenendo il fatto che è anche dottrina, ma è dottrina la persona di Gesù, insegna la persona di Gesù. La preghiera nasce, per esempio anche il Padre Nostro, la preghiera, che è una preghiera istituzionale, l'unica di Gesù, però nasce dalla curiosità dei discepoli che vedono Gesù pregare, da quella bellezza lì. È un po' questo quello che vogliamo provare a trasmettere e su cui confrontarci con i catechisti. Dopodiché i laboratori, il primo l'8 febbraio al Centro Sociale San Giovanni di Chiavari, il tema «Come ti racconto Gesù». Noi ci vedremo come equipe catechistica tra i 2 incontri per provare sulla base di quello che abbiamo ascoltato un laboratorio proprio che possa approfondire e forse anche porre qualche passo concreto da fare nelle nostre parrocchie. Il secondo incontro sarà il 22 febbraio, è la novità di quest'anno, uno spazio dedicato esclusivamente ai giovani tra i 15 e i 25 anni. Alla Casa della Gioventù di Rapallo i ragazzi saranno chiamati a raccontarsi. Perché fanno il catechismo, perché hanno fatto la scelta da giovani e un po' che ci raccontino nei gruppetti come lo fanno, si sentono protagonisti, no, vorrebbero qualcosa di più, un tempo dedicato a loro.